Ok, io sono partito, se tutto va bene, tipo adesso. Siamo in quattro. Sì, abbiamo armor fetis, no, come si chiama? Armor of death. Armor of death, perfetto. Arm, oro, f, death. Ha sbagliato pure, ha sbagliato pure a scrivere Nick, dai. No, l'aveva fatto apposta, dai. Sì, sì. Armo, armor of death. Guarda. Magari c'è già la modificata apposta, eh? Ma che ne so. Ma che me frega, ma che me importa. Dentro lì non c'è nessuna acqua. E' noia dito, e' noia famo, c'è messo l'acqua e non te lo pariamo. Mori! Ma cosa? Aia, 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 Icky. Oh, guarda. Stai sparando tu, a me. Icky, sta arrivando un tizio, attento, sta arrivando un tizio da te. Attento, Icky, sparalo, sparalo. Ok, siamo in culo al mondo. Stazione nucleare, lì intanto fa finire la vene Ora no E dai Io direi di andare qua, apri i moschi No, stazione nucleare, via, moriamo io male Non posso Aspetta, appena viene fuori, via Non vedo, dove sono? Sto puntando alla piscina La piscina Sì, quella nera Sono tutti qua da noi, come minimo No, sicuro Andiamo No, uno a destra, io Vabbè, ora appena si aprono i paragadute Non solo uno Avevo uno a destra, non lo vedo più È morto Lo preso a pugni mentre cadero Eccolo, uno a destra Allora, contiamo Uno, due Due Sono arrivato lunghissimo Ok, metà squadra ce l'abbiamo con noi E l'altra metà ce l'abbiamo senza di noi Cioè? Solo uno alla mia destra, infatti è un po' strano Però dovrebbe essere No, no, sono in due qua Adesso Vai, tutti sul tetto Tutti sul tetto Tutti sul tetto Tette, dove? Siamo in tre Vabbè Vi rubate le cose E tu hai detto tutti sul tetto No, no, no Merda Vabbè, io sono giù dal tetto Ciao Cosa c'era lì? Eh, sono laggato a merda E c'era una pistola One guy behind me One guy behind him Dice Tizio che C'è un tizio dietro di lui Attento al culo Che cosa ti posso dire? Culo a muro? Io c'ho una padella E so come usarla Ancuno Z, stavo per spararti Ma l'Uzzy non lo prendi? Ah Lo prendo io Mi piace E' arrivato Rambo con l'Uzzy Ah, devi perdere il macete Il macete è mio e ce l'ho già preso No, non l'ho ancora preso Ce l'ho già preso? Come è tu uscita? Te l'ho già preso Sì, lascia aperta Ciao, la pistola Ciao Ciao Ciao, lo prenderei uno Eh, ci sono caschi per tutti qua sopra Ma non l'ho visto Polis vesto Io però sono cascato male giù Grazie Era una battuta? Eh? Non ho capito Uh, due per Uh, fico Prende anche la maschera Uh, AKM, ciao Uh, AKM No, dammelo I co... Ah, ah Cazzo me ne frega del painkiller Per adesso Ma io li prendo Ah, va, fa culo che la gatta che ho tirato Allora, dunque Nel corridoio Non c'è un cazzo Medikit è grande Oh, il cappello E non ho più spazio Ma porca Prendo io Poi si Si smezza Non puoi smizzare Un medikit più grande No, ma posso distribuirlo Nel caso ne trovo altro C'era anche un casco a livello 2 Ma io volevo... Ma io volevo... Sì, ce l'ho Ma io volevo uno zaino Ma io volevo... Ho trovato solo uno Il tetto l'avete fatto tutto, sì? Sì, sì Sì, ce l'ho già fatto Molto di merda Mi ha fatto che cazzo Ma cosa? Senti, la padella la butto No, la padella mi sta parlando La chiappa a sinistra Quindi la temi Eh, ma la padella... Non credo che la fisica Di questo gioco La fisica? La fisica... Guardate un altro medikit poi Medikit Medikit Medik Ah, no, è un altro gioco Eh, mi sa di sì Non mi spiace dirtelo Ma non volevo deludere Ho uno zaino di merda Ce n'è uno qua sotto Zeta No, no, è vicino a te Un nemico o uno zaino, scusa? Zaino Ah Stavo già prendendo male Eh, sparano Prenditi male Ah, moriremo tutti Io sono poi all'ingresso Praticamente Io sto andando in un capannone Qua accanto Io sono un fanculo In quello che sta entrando Ikimoto Uh, sono tre medikit Sarà segno del destino Che devo schiattare male? Che sì Probabile Che strone Non potremmo prendere la sua roba Vuoi vedere? Probabile Arrivano altri cento giocatori Qualcun altro Oh Ok, mi serve il 2x Ho trovato Un bel fucile M16 Ah, però Faccio un casco livello 1 Ho trovato l'S12 Ma lo date un 2x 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 C'era l'ordo Io ne ho soltanto uno Io ne ho due 2x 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 Io direi di andare in questa città Andiamo qua No Andiamo prima lì a Milta Power Sì Prima andiamo a Milta Power Il secondo pezzo Andiamo a Milta Power Il secondo pezzo Ah, ok A Milta Alla città No, alla parola Milta di Milta Power Esatto Allora è il primo pezzo La risposta è vaffanculo Ti piace Dude Where are you? Come in now Come in yourself Esatto What? Weee Micio Micio Ma non dirlo dentro la città Sento doppio poi Eh, poi si capisce Ma io non devo capire C'è spuglia a forma di uomo C'è un uomo Dove, dove, dove La sulla destra Che palle Li odio Quei cespugli di merda Poi te vicini Sono quelli normalissimi E i rendering Quello fa Qua non c'entro Neanche se piango Qua però Ci dovrebbero essere due tizi Se non più di uno Se non più di due Io mi sto affacciando dentro Ti stai falciando Affacciando Ah E muore Affatti Si affaccia E gli fanno la fotografia Sì, infatti Pile Puff Dalle vetrate del casermone grosso Non si vede nessuno È proprio questa calma piatta Che mi Siccome hanno preso E sono scappati Qua c'è una porta aperta Sì, ma I due tizi Della squadra Che erano con noi A Milta Power Erano venuti anche qua Gli altri due Se proseguiamo in direzione Ovest Dovremmo trovare una macchina In teoria In teoria No, ma in teoria Qua sulla strada Ci dovrebbe essere qualcosa Esatto Vabbè, metto in full auto Sapete Ah no, c'è il bust Con questo Oh, ho trovato una granata Ciao Se non la facessi prendere Poi ho di occhialini Li per dare Eh, ma dobbiamo salire Vabbè, qua non c'è nessuno Sennò già eravamo Oh, zaino No, livello 1 Eh C'è il calcio del micro-uzzi Se lo vuoi Non ce l'ho Oh, cazzo Dove? Dai, un raffanculo Merda Una terra Una terra Lo sta tirando su sicuramente Sì, sì Ma non lo vedo Non vive Guarda dove sono morto io Guarda dove sono io A destra A destra Dove sono morto io Ah, ok, vedo È morto quello? Ikki, ma sei raggiungibile? Sto lasciando dentro Ok Ma stanno lasciando? Io stavo mettendo il naso fuori Per vedere come era la situazione E mi hanno provato quello che entrava Sei tu Ikimoto qua sotto? Dove? Se sono dentro io Sì, sì, sì E lui dove sta Ok, lo sta arrivando Mi sta tirando su l'altro Tranquillo Esatto Digli grazie da parte mia Thank you for Ikimoto E lui ti manda a stendere No, che posto Lord Eh, mi è scappata Sto stando pure io Ma cosa? Ma che ha detto? Hai sentito qualcosa No, niente No, no, te lo sei immaginato La imagination Perché vorrei andare a piazzare Eh, che palle Il corpo di una è qua Quello è la mia cesta E qua Allora, insomma, tutti a due Allora, inizio adela Puttanna Eh, ma io che piglia di medikit Che ne avevo tre Allora, qua ci sono un sacco di punzioni Lo scarello è mio Sunglasses Che armi avevi te? Io avevo merda di armi Ho notato Ma te, ho beccato Ho colpito uno C'è la pompa di striscio Cos'hai di armamenti che posso mettere? Un cazzo? Un cazzo Avevo il casco a livello 2 Che è lì per terra Non so perché Ok, io ho preso tutto dal tizio No, questo qua non mi piace Mi piace la maschera E le maschere E il ragazzo se ne sta andando Senza di noi Ciao Ciao, Ikki Ciao Sei vivo? Ma ti sei curato? Sì, tranquillo Buono, non lo chiuso Amor on death E quasi all'altra casa Aspetta che c'è un sacco di roba qua Sto seguendo i tralicci Sto seguendo i tralicci SKS Sono tentato Corri, maiala, corri Aspetta, i paintpiller Riprendo l'energia di un can Vedi, i da l'ordine li ho fottuti quelli Pregati Z che sta un po' arriva l'onda Via Sta facendo l'altra casa Ah, ma è vicino Eh no, è attaccato a voi No, dico Perché non raccoglie le bende? Perché sono inutili, in verità Ti metti troppo tempo a curare Ho capito, però a volte ti possono parlare il culo No, no, sono meglio gli energy drink O i paintkiller, queste cose qua Spara Ho appena trovato l'8x Lui Ma è l'ordo Merda Corriamo Guys, vanno Vanno, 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 vanno Io sono dentro, cazzo mene, frega Cazzo mene Deve fuori e armor pure Perderà più vita lui Io sono dentro adesso Dentro anche lui A meno che Oh, manciulli Cosa vogliamo fare? Vuole andare Andiamo Tipo qua? Ah no, nuovo non è male Però Sì, io ho detto nuovo Ah, sei tu che hai detto Io sono il giallo Aspetta, non ho visto Eh, la città Ah, e le macchine? Eh, la macchina Fateve la nuoto, fate prima Siamo tipo Guardando Ah, c'è la porta aperta Mi sembra Ma sto bastardo con l'8x Va lordo Guardando Ma fa bene Guardare la Alla dove? Guardavo anche dietro E se non è stronti Che non guardo dietro A destra di armor of death Ci sarebbe una moto Se volete Eh, ma siamo No, ci stiamo No, ci entriamo tutti e tre Dov'è la moto? Can we take A moto? Vai Vai C'è il sidecar Sì E ce l'ha sempre Il sidecar Non c'è No, c'è anche La aggiungeranno presto No, la normale non esiste C'è con un sidecar diverso La aggiungeranno presto La normale Ma va Sì L'ho letto nei changelog futuri Per ora c'è la moto Con due tipi di sidecar È bashta No, è finco Moto Ede Guardate, vi dico che cazzo sta facendo lui Sta arrivando Vai Siamo a tre stronzi sulla moto Che moriremo Dimmi dove è Z Dimmi la strada Devi tornare indietro Indietro in che senso? Inversione a U Ah, ok Fanculo Mi sono andato alla parte sbagliata E non lo so E perché Deve attraversare purtroppo Milta Devi attraversare tutta Milta Finita Milta Giro a sinistra Giro a sinistra Poi c'è il Ponder Cazzo fai su due ruote Sto raggando Madonna Io ti vedo No Ecco, ciao Ti vedo incriccato su una barriera Sto raggando Mi saltano i cosi Vabbè guida lui Entra da un'altra parte E oramai mi sa che è bloccata lì Ah, porca Mi è già successo sta cosa Ah, è bloccata Lo c'è parla Che merda Lo sta dicendo pure lui in qualche modo Non lo sento Avete la macchina E siamo dentro Milta Perché mi fa un po' di paura Ma ti fa paura? Io passo fuori Ciao Degli di andare a nuoto Al culo Sì Moriamo È lì che si fa le case lui Che sono tutte aperte Oltretutto Quindi è già passato qualche stronzo Ah, intanto siamo nel cerchio Poi Eh no, no Niente nuoto Mi dispiace C'è una È certo che non si può nuotare C'è una barra No, ci sono le barche Ah, ok Non ci sono le barche E c'è un tizio C'è qualcuno che girava In cosa? Vabbè, quello insomma We can't swim Ok Diggi che ci sono le barche però There is a boat on the table There is a boat on the table Ma che coglione Te che mi ascolti anche È ovvio Mi pare che per qua ci fosse una macchina Ma non mi ricordo dove Mi pare che per qua ci fosse anche una barriera a blu Che stava arrivando Ma sono nel bordo Perché Qui sta controllando il ponte Sembra tranquillo Da quel che vedo Che lui vede Che vedo Lui vede Sì perché lui è stronzo Non comunica È lui che controlla Io guardo Ok Quindi fai È come se stai giocando con noi Senza muovere un dito Esatto Ecco la vedetta Timoto sai che sei un po' in pericolo? Sta controllando Ok Sta controllando pesantemente una casa Che riesco a vedere da Iki Da noi o? Allora Z Giro a sinistra Ah vada Sei troppo in basso Iki Ok quella casa dritta davanti a te Quella più alta Quella Quella? Lui stava controllando con insistenza Quella casa lì In effetti è bastardo Ma per me È controllarla quanto vuoi Sta dirigendoli Magari lui sa Lui sa di non sapere Magari su TS con altri di un altro team Certo Ti porta Ti porta Passo l'oro Certo Non penso Iki muoviti No sei tu? Dietro? No hai detto No dietro Indietro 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 E lui era ancora al pistopperi E poi Sì ma voi non vi preoccupate per me Io morirò male per i cazzi miei Eh ma devi correre e basta Perché si è rispetto in lei Guarda ristretta A zona limitro fa nuovo Ok Mi sento un aero Sì un aero Dove? Ah proprio sul nuovo Ok Sì è il cerchio Iki guarda che se non muovi il culo Ti va più in quel posto Ti avviso Io lo vorrei schiarla vita passando qua di fianco Io vorrei schiarla vita passando di lì però Se non ti muovi ti aprono Eh ma qua sui ponti ci Sul ponte ci sarà tipo Tutti a aspettarci Sì a centro ponte dove ci sono i blocchi Mi spaventa anche il fatto che c'è la porta aperta di quella cosa là Ma c'è auto Ah c'è auto Ah no è rotta No la porta è blindata aperta È rotta Però ho trovato un caschetto livello 3 Fico Balotto Mi sa che lui sa Deve avere qualche mappa aggiornata con le zone sai Sì Sì Anche l'ingegnere AK con l'8x Poi un 4x Io mi aspetto tante macchine Eh Hanno sparato lui Eh Penso che sia sul ponte Io li sento di spare Penso che sia sul ponte ma dirti esattamente dove Eh ma stanno sparando a me C'è anche gente dall'altra parte del ponte Sta puntando lui Dai testa di micchia si vedeva la testa Perché non hai sparato? Ma chi? Lui? Lui Che è appena stato colpito Ma dov'è? All'altra fermata del pulma Ah che Perito male Sì Tu non lo vedi da qua C'è un camioncino a un certo punto Sì Eh sono lì Ah ok Che farei Se facessi una pazzia ci buttiamo in acqua? Mmm È rischiosa? Passi sotto il ponte Noi da sotto il ponte non possono spararvi No di sicuro Ma se arriva una barca ce l'hai in quel posto E avete 15 secondi prima che Lara inizia a stringere Oltretutto Zetta si è già portato avanti In realtà indietro non può tornare Esatto Però non morire in acqua Ok Andiamo I'm swimming I'm swimming Il behind the bridge Under the bridge Under the The player is under the bridge Ok Che a volte si mettono a camperare sulla collina a destra Iki E Una volta ne ho trovato anche uno sotto al ponte Ma io sto in acqua finché non si restringe il prossimo cerchio Non hai capito Ah beh sì Il cerchio è qua Pensavo fosse più lontano Mi infilo dentro un coso Un pilastro Perché io col cemento sai Mi sta raggiungendo anche lui Sta provando a targettare qualcuno Ma Ma Forse lui non ha capito che siamo sotto Sì Penso vi avevamo visti Ma lui vuole uccidere i due cuccii Cambiate idee Tornate indietro Vuole passare sul ponte Ah sono cazzi suoi Dai Z muoviti A notare che c'è cosa arrivata l'onda Sì Quale onda? Ah Quella blu Ah Qui sta passando sopra comunque Sì Che rischioso Sto sparando E' lui che spara Io sento solo D'acqua e basta Siamo dentro noi E lui è appena uscito da là Il tizio è stato un knock out No non c'entra niente il tizio E' certo che gli hanno sparato Fate ciao ciao al tizio Ciao al tizio Peccato per l'ottotelo E' lui che spara Ma l'hanno atterrato prima E' fuori E' continuano a sparare Morto Advis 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 Bye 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 Non prevedo insulti Tant'altro l'ho già mutato Quindi non sento No non parlo Fantà Ti ho insultato Davvero? Sì Cos'è che hai detto? Fuck qualcosa Non lo so Magari insultato tutti noi No io Iki mi starei un attimo fermo qua Per vedere se questi due ci vengono a cercare da sotto Oppure ci andiamo noi da dietro Noi da dietro? Sei stronzo? E' no Appena esci E' probabile che loro si stiano già spostando L'era è vicino? No Si sparano tantissimo Sono qua sono qua sono qua E? E là stai giù Erano davanti a una furgonetta prima Però ecco Zetta guardami alle spalle Zetta che arriveranno andrà magari E là dove? Non mi aggiusto io Tenete d'occhio la collinetta a destra del ponte Dietro rispetto a come Ecco guarda verso sud est Zetta che bisogna guardare Io sto guardando a ovest A ovest Sì Dove sei scusa se guardi ovest? E sotto Ah quella di ovest di là scusa non capivo E ovest è da solo da una parte Non è che ovest di là è ovest di qua No non capivo dove era nella mappa lui per guardare ovest Tra 280 e 255 Gio Zio Chi è? Che è? Chi è? Hanno bussato? Pronto? Rimotto secondo me sei troppo Zetta dobbiamo muoverci Ah ma non l'avevo visto Azzo Corriamo tanto Ma no siamo abbastanza vicini Corri corri Zetta Vedi che la padella serve Vedi che la padella serve Merda Sono stato moccato Bastardi Eh vabbè me l'immaginavo Perché tanto Non vedo neanche il flare Mai me l'immaginavo Che cazzo è lì veramente Vai chi moto spara vai spara Vai Vai che hai cercato Più in là Più a sinistra Prima devi sparare Prima devi sparare Più a sinistra Più a sinistra Più a sinistra Più a sinistra Ciao Vabbè pazienza Vedi curati Curati Eh? Curati prendi qualcosa È ormai tardi È ormai tardi Anche Siamo Noni Noni Vabbè Ciao Vestemmione Ma fare una partita In cui io riesco a arrivare Fino alla fine Potrebbe essere una cosa carina Se tu inciorpi Sulla fornicchia Veramente Non riesco a giocare Stasera